attarriamo restiamo concentrati attraverso qui c'è uno scudo evo, livello 2 scudo nemico in fantumi salto quantistico in arrivo prossimo anello non è vicino gente sono sotto attacco aiuto sono attacco da questa parte ah, i cani Sì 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 Mancano 45 secondi Siamolo Mi serve della salute Metà su quadre fuori toco Uh, c'è un nuovo leader uccisioni Non vedo l'ora di presentarmi Mi sto curando Qualcuno vuole fare shopping? Questo lo prendo io Siamo fuori dall'anello Sbrighiamoci se non vogliamo finire abbrustoliti Ritroviamoci qui Capsula assistenza in arrivo Apro un squarcio nella trama della realtà Nuovo leader uccisioni Nuovo leader uccisioni? È solo uno stupido titolo, io punto più in alto Sto creando un oggetto La bellezza richiede pazienza Siamo sparpagliati ovunque Avvicinatevi Non mordo mica Salite a bordo, ora Li fermerò io Io scendo qui Con tanto di bacio Mi sposto qui Seguitemi Salto quantistico in arrivo Ricarico gli schemi Apro il negozio Venite a dare un'occhiata Raggiù c'è una capsula assistenza Direi che questo viene con me Nuovo leader uccisioni Il nostro prossimo bersaglio Sforzo basico Ricarico gli scudi Siamo sparpagliati ovunque Avvicinatevi Non mordo mica Spicco il volo Spostiamoci qui Mi appresto ad eseguire un salto quantistico Spicco il volo Spicco il volo Questo sarà anche il loro territorio Ma io faccio quello che voglio Ehi, finalmente una borsa nuova di zecca Vi fermerò Spicco il volo Spicco il volo Attivo il salto quantistico Spicco il volo Praccio il volo Siamo sparpagliati ovunque Così non abbiamo speranze di vincere Attenzione, c'è un nuovo leader uccisioni Nuovo leader uccisioni Vedo qualcuno giù Effettuo un salto quantistico Non mi sfuggerete Apro il fuoco Si vola Nemico KO Ricarico Ricarico Squarcio fagico Attenzione, anello Stanno sparando Scudo nemico distrutto Ricarico Sono sotto fuoco Obiettivo avvaluto Sfumata Versaglio da questa parte Un'altra squadra Su, alzati Ho ancora bisogno di te Ricaro i danni Il mio negozio apre i battenti Ho tutto ciò che cercate Ricarico gli scudi Ecco il volo Questo gioiellino viene È il momento perfetto Per fare shopping Ricarico gli scudi Qui c'è uno scudo corporeo Livello 4 Ricarico gli scudi Replicatore in arrivo Replicatore in arrivo Creiamoci qualcosa Un attimo Devo curarlo Siamo sparpagliati ovunque Avvicinati Non mordo mica Un regalo d'attimo Sarto quantistico attivato Apro il negozio Un secondo Mi sto curando Ci siamo solo noi E loro E a me non piace Arrivare seconda Facciamogli vedere Chi siamo Attivo il salto quantistico Apro uno squarcio Nella trama Della realtà Grazie dolcezza Bersaglio avvistato in lontananza Questo li fermerà Fuoco Ho distrutto lo scudo Mi stanno sparando Obiettivo abbattuto Ricarico gli scudi Nemico avvistato In lontananza Attenzione Anello in posura Un secondo Devo curarlo Attenzione Capsula Assistenza Un buon presentimento Su questa Capsula Assistenza Un secondo Devo curarlo Ricarico gli scudi Li fermerò io Siete i campioni Apex Siete i campioni Apex